Buona fine dell'anno, per tutti quelli che sono stati bene quest'anno, ti auguro di confermare e quelli che non sono stati meno fortunati, ti auguro di stare molto meglio. Questo è l'augurio a tutti di buon assolto e di buon assolto, grazie, grazie di voi, buon anno. Siamo politici, siamo sereniti. Lo dico sempre alla fine di ogni replica, noi, senza di voi, lo sapete già, non esistiamo! Grazie, grazie, grazie!